más linda, más cheia de... Buongiorno a tutti, oggi è il 12 marzo 2014 e sono in onda con Fede Disabilità. Oggi vi voglio parlare di 4 argomenti, ovvero CVS e disabilità, che è l'associazione di cui io faccio parte, volontariato e disabilità e come si relaziona il volontariato con la disabilità. Allora, partiamo con il primo argomento. Il CVS è nato nel 1947 grazie al padre fondatore, il beato Luigi Novarese. Perché è nato questa associazione e qual è il suo scopo? È nata questa associazione perché il padre fondatore aveva il desiderio di essere medico, ma medico delle anime. E lo scopo che ha questa associazione è: il primo è di dare sollievo ai genitori o parenti, facendo fare ai propri figli delle attività e coinvolgendo anche i genitori. Per questo, da qualche anno, oltre al settore bambini, adolescenti, adulti e il futuro gruppo giovani che sta per partire, c'è anche il gruppo genitori. Cosa affrontano il gruppo genitori? Il gruppo genitori affronta le tematiche che possono riguardare il quotidiano, come l'abbattimento delle barriere architettoniche, come sta il figlio o la figlia o il parente comunque o il parente, e gli si dà dei suggerimenti su come comportarsi, ma suggerimenti, ricordiamo sempre, riguardanti al Vangelo. Sono anche momenti cosiddetto di catechesi. La persona disabile in questi gruppi non è parte passiva, anzi è parte attiva. Si mette in gioco giocando anche sulle barriere architettoniche, sconfiggendole tante volte
andiamo nei posti dove c'è magari 3, 4, 5 scalini e abbiamo delle persone che ci sollevano piuttosto che imbocchino le persone che non riescono a mangiare. E questo è una forma di volontariato. Come si può relazionare con la persona che magari fa fatica a comunicare verbalmente? Come ci si relaziona tra persona disabile e persona normale? Ci sono molti modi. Un modo che mi fa sempre piacere raccontare quando vado a fare le testimonianze è questo. Un ragazzo di nome Mauro Sbaraglio, che colgo l'occasione per salutarlo, ha una tavoletta fatta in plastica rigida con scritte le lettere. Lui con gli occhi guarda la lettera e compone o la parola o la frase o un aggettivo, qualsiasi cosa. Se no c'è un altro modo che riguarda sempre lui, è fare l'elenco delle lettere, quindi A, B, C e così via, e poi chiedere se inizia con una lettera alta, quindi dalla R in avanti, oppure con una lettera bassa, e poi si compone la parola. Ecco, quello che vi voglio lasciare come messaggio è: non scoraggiamoci mai di far volontariato, perché volontariato è gratuito, non è a pagamento, non è una cosa forzata. Volontariato può essere anche vado a raccogliere le piante che cadono oppure soccorro una persona, oppure vado ad accogliere a una mostra, oppure ma ricordiamoci che abbiamo bisogno di volontari. E qui faccio anche un appello: se ci fosse qualche nuovo giovane che vuole intraprendere un cammino di volontariato nel centro volontari della sofferenza, può rivolgersi a me scrivendo ad alexcarobbio@gmail.com. Datemi un pochino di tempo, perché non vado a leggere le mail tutti i giorni. Buon ascolto di questa rubrica, alla prossima.